Ciao a tutti ragazzi e benvenuti. Vabbè. È inutile sprecare tempo a dire la sigla. Cioè, tipo, ciao, salve, vabbè, io me la sono inventata una io. Salve ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi creeremo uno slime. Ragazzi, tranquilli, non si sta buggando il video, mi sto buggando io. Visto, ripeto le cose. Vabbè, iniziamo. Con questo video ci servirà. Allora, dovete comprare soltanto in edicola questo qua. Poi avere una scatola di plastica e un bicchiere d'acqua. E così prepareremo lo slime. È un frigorifero. Vabbè, iniziamo a scartare. Scartare, sempre scartare. Che pa pepi, oh, si è aperto, non ci crederò mai. Quando apro le cose non si aprono, ma allora era giallo, perché guardate, l'acqua sembra trasparente. Vabbè, proprio giallo. Si può fare. Le ho distrutto le istruzioni, benissimo. Le istruzioni stavano dietro, le ho distrutte. Versare una bottiglia di colla liquida nel contenitore. Sarà, vabbè, aspettate, così esce. Ok, fatemi leggere ragazzi, che ho strappato tutto qua. Che casino. Prima cosa, versare una bottiglia di colla liquida in un contenitore di plastica. Già lo sapevo che era di plastica, tanto c'era scritto. Deve uscire di più, però non è che passiamo l'intera giornata così. E vabbè, ma ci metteremo un anno così. Ma dai, è appiccicosa sta cosa come il miele. Forza di Shulk oppure di Hulk, però più forte è Hulk, quindi non lo so. Però Shulk è più intelligente, come mi hanno detto i miei amici. Ci metteremo 3 anni. Una fissazione, sta roba. E poi di avere l'età più di 6 anni. Però non lo so se cos'è l'età. Cioè, a 5 anni io mica mangiavo tutto. Non direi proprio. È da tantissimo tempo che non faccio video, cioè perché non ho mai il tempo, devo andare a scuola, c'è il Covid quindi non ci vado a volte, però devo fare altre cose, devo andare a scuola, non ci devo. Io amo la scuola, però dite nei commenti se sì o no. Allora, mettete like se non vi piace, mettete dislike se vi piace. Cioè no, commentate se vi piace, ecco. Così faccio più like. Vabbè ragazzi, ma io se taglio sta parte perché non va. Mamma mia. La mia gatta che sta cercando di aprire la porta. Comunque ve la saluto. Aspettate. Eccoti qua. Saluta. Io sono una gattina di Mimmo. Ciao.
Già sta durando 4 minuti sto video. E ancora siamo alla prima. Vabbè ragazzi, ragazzi, sono riuscita ad aprire, adesso uscirà mo. C'è quasi finito. Ho dovuto aprirla coi denti, sta cosa. Mio Dio. Devo uscire tutta, se no non finiamo sto video. Ancora c'è, ma che cavolo! Cioè, 5 minuti è soltanto a fare questo. Ma io sono un pazzo che voglio mettere i video di 25 minuti. Ci sono alcuni che fanno le live di un'ora. Però io non farò le live. Io faccio i video per essere più sicuro. Però le live sono una figata. Quindi... Ok, adesso vediamo la seconda. Versare mano a mano l'acqua nel contenitore dove avete versato la colla. Il totale l'acqua non si legge, è troppo tutto strappato. Non mescolare. Si filare con un bicchiere di plastica pieno. Non devo mescolare con le mani. Che cosa mescolo? Ragazzi, tengo le mani fragili. Vabbè, comunque ho deciso di mescolarlo con la cannuccia. Mentre verso l'acqua. Capito come si fa? Questo è un tutorial. Soltanto se avete comprato. E i soldi vanno al mercato. Sono cattivi. Comunque dovete indovinare qual è il mio gioco preferito. Scrivetelo sui commenti qual è il mio videogioco preferito. Chi lo indovina farò un video a piacere. Farò un video a piacere quello che decide lui. Cioè tipo decide fai un video della cacca. Io lo faccio. No che faccio la cacca. Però che parlo tipo dell'unboxing della cacca. Cioè faccio vedere una cosa. Non si può mescolare questa cosa. Sono triste. Soltanto quello. 8 minuti, ma stiamo scherzando? Non sto a fare questo. Ma stiamo scherzando. Ok ragazzi. No, a sto punto ci hai perso tanto. Faccio ebete. Basta. Non soltanto. Però devo mescolare tanto. Se verso poca devo mescolare poco. Se verso tanta devo mescolare tanto. Cioè, io so così. Se paghi tanto devi fare tanto. Se paghi poco devi fare poco. In realtà no, però. Troppo liquido, ragazzi, guardate. Secondo me non verrà bene sto slime. Secondo me verrà una meme. Non si dicono parolacce in questo canale. È meglio se ve lo ricordate. Comunque cambiato lo sfondo, non so perché ogni giorno, ogni secondo, ogni mattina, ogni millisecondo cambio lo sfondo. La zuppa della nonna Pina. Le tagliatelle di nonna Pina. Sta durando 9 minuti sto video. Chissà perché. Perché sono ebete.
Facciamo la fase 3. Una volta aggiunta l'acqua, aggiungere l'attivatore in poche gocce alla volta, in totale in 2 cucchiaini. Continuare sempre a mescolare durante tutta l'opera. Ragazzi, tranquilli, la tengo l'attivatore. Questo qua vi dovrebbe uscire. Quindi un cucchiaio quanto è grande? Ma non esce questo tipo. Questo. Ma è che mettono queste cose, no? Ecco come si faceva. Con i morsi. Ok. L'attivatore serviva. Ragazzi, guardate. Oh mio Dio. Vabbè, non fa niente, sapete perché? Perché farò la parte del taglio. Ragazzi, è venuto perfetto. Cioè, ho dovuto pulire soltanto io, però non ci è voluto molto. Questo video sta durando 11 minuti. Vabbè, comunque ve lo faccio vedere. Il mio problema è inquadrare. Ok. Ok ragazzi, voi dovete capire che l'attivatore fa una cosa allo slime. Io devo mettere un po'. Se lo metto un po' troppo. Vabbè, ragazzi, devo mettere tantissimo. Voi aspettavate questo video, ma stiamo scherzando? Ce n'è ancora! Vabbè, non fa niente, lo conserverò per il prossimo video. Io già l'ho fatto uno di questi slime, è venuto benissimo, non credo che verrà come questo, che l'avevo fatto insieme a madre, insieme ai miei fratelli. Poi 4, capite che lo slime è pronto quando incomincerà solo a solidificarsi e staccarsi dai bordi. Deve essere ancora attaccaticcio, aggiungere le gocce di attivatore, dopodiché lasciare l'impasto per pochi la pizza per pochi minuti dentro un contenitore ermetico per eliminare le bolle durante il processo. Ok. Perché qua si sono create delle bolle. Non lo voglio far rovesciare di nuovo. Sono fatte delle bolle. E se lo mettiamo in quel contenitore si tolgono dopo un paio di minuti. No, non sta diventando più appiccicoso. È un miraculous. Spettaculares. Ah. No, tranquilli, non sono quello che state pensando. No, non lo so. Wow. 13 minuti, ma quanto dura sto video? Ok ragazzi, ho provato a mescolare con le mani ma non è stata una buona idea. Sembra un granchio. Vabbè. Adesso facciamo la fase 4, che ho già letto, l'impasto della pizza. Dove lo devo mettere? Ma io non ho capito cosa sono il contenitore aritmetico. Ragazzi, lo vado un attimo a mettere, aspettate. Ragazzi, l'ho chiuso il coso. Dovrebbe venire così, però meno liquido. È troppo un po' liquido, ragazzi.
Forse ci ho messo troppa acqua. Hawaiiano. Bene, salto. Cioè, il tempo lo voglio saltare. Ragazzi, salto. Ragazzi, è venuto un po' troppo liquido. Però c'è un'altra parte dello slime che è venuta perfettamente. Che dite? Iniziamo ad aprire. Poi lo tocchiamo mano a mano. Diventa normale? Non sento. No, vabbè, non posso sentire. Non è una live. Il potere della forza del suono ha fatto traballare il telefono. Ok, il telefono è morto. Rippo telefono. A Pasqua, la prossima Pasqua 2021 sarà pronto. Ragazzi, sta per uscire un nuovo video in cui no, spoiler. Saltate questa parte se non volete sentire lo spoiler. Ad Halloween farò un video speciale. Non posso continuare. Farò un video speciale. Perché ragazzi, io spoilerò. E spoilerò! Quanto spoilerò! Sono la cosa più spoilerona al mondo. Spoiler. Sono davvero spoiler. I tempi passarono quando Mimmo fu morto e ancora lo slime non fu pronto. Che ne dite? Possiamo continuare. Io aspetto un altro minutino. Ragazzi, credo che sia pronto. Pronto. Adesso dobbiamo toccare. Voi non sapete cosa che soddisfa. Mi devo alzare anche le maniche. Sta arrivando inverno, ragazzi. Non ci possiamo alzare le mani. Mano a mano, cioè a voi vi sembra appiccicoso, cioè appiccicosissimo. Però poi, mano a mano che lo tocca. E dai. È Venom sta cosa. È Venom più forte però. Perché si appiccica anche ai muri. E anche ai muli. Ragazzi, io sono andato in campeggio, perciò non ho fatto video per tanto tempo. Ho cavalcato i cavalli. Potevo fare pure il video, però non era. Cioè, secondo. Perché diceva. Cioè, io dicevo che non aveva senso portare il telefono nella natura, perciò mi dispiace, ragazzi. Sono cattivo, però mano a mano prendete la sensazione di essere cattivi. In realtà no, però il video di Super Mario comunque è andato male. Ho dovuto finire così perché sono scemo. Io ho poche visual. Capisco il perché. Beh ragazzi, come ho detto prima, chi indovina che è il mio gioco preferito decide chi fare il video, di che cosa lo farò. Cioè loro decidono, io dico guarda, cosa faccio di questo? Lo faccio della cacca, lo faccio qualunque cosa. È caduto una cosa, no, è
Ragazzi, adesso come faccio a mettere in pausa il video? Tengo le mani troppo appicci e cose. È troppo. Adesso basta. Sto video sta durando 20 minuti. Ma proprio seri i 20 minuti. Cioè, 20 minuti a fare uno slime. Ma che cavolo è? Mezz'ora. Mamma mia. Altri 10 minuti e abbiamo sprecato mezz'ora della nostra vita soltanto a fare lo slime. Ragazzi, siete in meno, guardate questo video. Se siete d'accordo con me. Cioè, guardatelo! Sono l'unico che rido da solo. L'arrampicata di Peter Pan. Sentite. Che soddisfazione. Ti prego, mano sinistra, aiutami a mettere in pausa il video. Ok ragazzi, mi sono dismattizzato ora perché si è inseccato dovunque questa cosa maledetta. Piano piano verrà lo slime. Ragazzi, secondo me non verrà sto slime. Cioè, secondo me ho messo troppo attizzatore, raga. Secondo voi, secondo voi viene? Ragazzi, ragazze, ragazzi. Pure ragazze, ragazzi. Mio Dio. E voi sentite i rumori di vero slime? Non credo che verrà, cioè non è vero. Combinato un casino, poi mi uccidono. Oh, mi uccidono. Grazie. Ok ragazzi. È venuto ragazzi. Cioè non mi sono fatto chiedere aiuto da nessuno. Qua c'è scritto chiedere aiuto dai genitori, ma non è servito a un cavolo. Cavoletto